Questa pirata si aggira... Ma no, non lo sai riprendere? Non lo sai riprendere, non lo sai riprendere, non lo sai riprendere, non lo sai riprendere speciale. Mi viene un zombie, ma non lo sai riprendere? Edda, ma non lo sai riprendere, spenta, ci credo. E che? Ehi, ma che si usciva è scesa? Oh, sei fuori fuori.